Ciao Benigni, tanti auguri di buon compleanno, anche se il 27 ottobre è già passato, l'anno prossimo me lo ricorderò. Anche tu ricordati di farmi gli auguri a me. Ah, però mi sono dimenticato di dirti una cosa, però io sono un attore come te e io sono anche un musicista. Arrivederci.